Va ora in onda Liberamente, variazioni e scorribande con Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà nella versione agostana delle 15. Oggi vorrei parlarvi di quel sorrisetto di Madame Desinenze antifemminista. Madame Desinenze è l'ex presidente della Camera, Laura Boldrini. Voi ricorderete perché è l'unico tema, diciamo, pseudopolitico che ha connotato la sua breve e dimenticabile comparsata ai vertici istituzionali del paese, la fondamentale battaglia sulle desinenze. Sindaca, assessore, i documenti ufficiali della Camera dovevano riportare la Presidente quando parlavano di lei, perché sennò era un capolavoro di sessismo retrivo, la battaglia sul linguaggio inclusivo, la battaglia fondamentale sulla Shoah, per cui la Shoah per la Madame Boldrini è una questione di civiltà. Sapete, quel segno grafico non previsto dall'alfabeto latino, che mi risulta essere ancora l'alfabeto con cui scriviamo, parliamo, pensiamo, che andrebbe messo alla fine degli aggettivi per non incorrere nel pericolosissimo psicoreato, no, di preferenza di genere. E insomma è anni, no? È anni che Madame Boldrini fa della battaglia sulla neolingua politicamente corretta il baricentro. Per lei il femminismo contemporaneo è quello, rivelandosi poi antifemminista nella realtà, quando emergono urgenze reali, battaglie reali da fare, perché a nostro giudizio è andata oltre Madame Boldrini. Cioè si possono prendere tutte le posizioni che si ritengono, siamo in uno Stato pluralista, liberale, a differenza di molti paesi islamici verso i quali la Presidente era molto indulgente, tant'è che si presentò velata alla grande moschea di Roma, eccetera, ma non vogliamo divagare. Lei ha sostenuto le sue posizioni sull'affaire della nostra pugile Angela Carini, che si è ritirata perché soggetta a colpi chiaramente di forza maschile provenienti da un soggetto che ha forza maschile. Ebbene, all'aria che tira, Madame Boldrini ha commentato questa cosa. Ovviamente era prevedibile che si schierasse dalla parte di Imane Khelif, l'atleta algerina, che reputasse una gravissima lesione dei diritti, no? Che Angela Carini non si sia fatta pestare in nome del dogma LGBT. Però bisogna dire che possiamo sostenere le posizioni anche le più assurde dal nostro punto di vista, ma i toni fanno la differenza. E a un certo punto Madame Boldrini ha ostentato un tono francamente irrispettoso per la pugile italiana. Irrispettoso è un eufemismo, che di fronte all'interlocutrice di Pro Vita e Famiglia, che stava citando un dato di cronaca, e cioè il fatto che quando Angela si ritira dice fa troppo male, lo dice una che fa la pugile, cioè non una signorina delicata, se vogliamo andare per stereotipi, una che passa le giornate ad allenarsi in palestra, a prendere e ricevere colpi, che fa la pugile professionista, che era alle Olimpiadi l'occasione della vita. Quindi presumiamo che se lei ha reputato che facesse troppo male, che fossero colpi abnormi, erano effettivamente colpi abnormi, ma per forza lo erano, tra l'altro, provenivano da un soggetto con livelli di testosterone maschile e col cromosoma XY. Come noi ci rifiutiamo di smobilitare dalla realtà, ci rifiutiamo di arrenderci a quella che Benedetto XVI chiamava dittatura del relativismo. Nella realtà erano colpi abnormi. L'interlocutrice di Pro Vita Famiglia lo fa notare, qui scatta il sorrisetto, anche proprio un po' la risatina a un certo punto di Madame Boldrini e il virgolettato che si qualifica da sé. Ma perché chi fa box che si aspetta? Che non faccia male i colpi? Ovvio che fa male, è box che si aspetta. È ovvio, no?
cioè sta insinuando che un atleta della caratura di Angela Carini improvvisamente si sia dimenticata qual è l'essenza del suo sport, cioè sostanzialmente dare e ricevere pugni con maggior tecnica possibile, riparandosi nel miglior modo possibile, e sia diventata una signora che nella vita fa il taglio e cucito, che ha reputato di aver ricevuto un colpo troppo forte, cioè irridendo la questione che Madame Boldrini, la paladina delle desinenze, la paladina della Shoah, la paladina del femminismo come neolingua, ha irriso Angela Carini, cioè una donna che sentiva, e nella realtà lo era, di essere picchiata da qualcuno con forza maschile. E proprio la Boldrini, cioè la paladina del femminismo, ha irriso questa persona. Ha usato un tono strafottente, liquidatorio, ha minimalizzato quello che stava accadendo, cioè un pestaggio, un caso di violenza contro le donne, quel genere di casi su cui lei esercita retorica social ogni giorno. No, accade nella realtà, in questo caso non va bene. Allora non vorremmo citare un'altra uscita televisiva di queste ore di Federico Rampini, che parlando degli Stati Uniti, non della signora Boldrini, ha detto occhio che la lobby LGBT è potentissima e cattivissima. Ecco, qui non sarà cattivissima, ma non dimostra una grande empatia per le donne in carne e ossa. Grazie a tutti, a domani.